bianca bianca va tutto bene tu che cosa dici guardati intorno povera bianca se le fosse successo qualcosa oh mio tesoro grazie a dio sei salva ezio ti presento bianca bianca ezio incantato dunque so il tuo nome ma non perché sei qui ho una questione con silvio barbarico puoi aiutarmi sarebbe un onore ma di certo non basteremo solo noi due cioè noi tre contro le sue forze secondo te come possiamo fare vado a preparare i miei uomini nel frattempo vorrei che tu salvassi quelli catturati durante l'attacco di silvio la mia coscienza non mi permette di abbandonarli intesi me ne occupo subito buona fortuna ezio la cattura dell'assassino l'assassino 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 grazie per l'aiuto amico ci piacerebbe combattere con te se ci accetti di qua attenzione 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 tra una settimana si terrà un ballo in maschera presso il palazzo d'andolo la cattura di sottone il 24 la attenzione l'immigra assassino lasciatemi stare non c'entra nulla credo di poter fare tutto quello che vuoi credo di poter fare tutto quello che vuoi Ti insegnerò le buone maniere Lo vedo, là! Mi prego, lasciatemi in pace! Ti insegnerò le buone maniere Ti insegnerò le buone maniere Ti insegnerò le buone maniere Andiamo! Protessimi! Dio del cielo! Cos'è successo? Questo non è mica un campo di battaglia! Siamo con te, amico Devi solo guidarci Con me La scuola di Sant'Ostera In termini commissionare un ciclo di offreschi per la sua cappella Al momento che metteremo la macchina Laggiù! Prendetelo! Io però questo risentito Adesso è passato a sì Adesso è passato a sì Perché non le vuole maniere Non vado la cittadina O in partecipare Forse no! Se ti lascerò in me Forse no! Non vedetevi che così Oh sono la cittadina Forse no! Non vado la cittadina C'è voluto Forse no! Che qualche idea lo prenderemo non temerò che sia risetto da l'aria eccolo, prendetelo non è come se la sei voluta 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 non sono nessuno diamine qui vogliamo unirci a te insieme annienteremo i barbarigo grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti